Ringrazio tutti per essere ancora qui, intenso, devo dire che il contributo dei vari relatori ha tenuto alto il ritmo e quindi ci siamo arrivati quasi, almeno per quanto mi riguarda, senza accorgersene. Il titolo del mio intervento, che come vi dicevo sarà veloce, ha un titolo: Il variegato sistema delle certificazioni e le pari opportunità, un dialogo virtuoso. C'è una parola che ricorre spesso quando si parla di pari opportunità ed è il termine mainstreaming. Ci ho messo un po', devo dire, quando l'ho incontrato la prima volta a capire, no? E questo invito a ricordarsi sempre che impatto, che abbiamo un obiettivo, quello delle pari opportunità, comunque qualsiasi obiettivo, e bisogna imparare a progettare azioni e definire politiche su qualsivoglia argomento, tenendo a mente le ricadute che possono avere sul conseguimento del mio obiettivo, nel caso specifico le pari opportunità. Non importa quanto inizialmente i temi di cui mi sto occupando sono lontani, no, dal tema delle pari opportunità. Oggi abbiamo fatto un'operazione contraria e di questo io ringrazio i relatori che mi hanno seguito nel chiedere un modo di esporre gli argomenti con una logica forse diversa da quella tradizionale, alcuni più di altri. E abbiamo rintracciato elementi di genere in ciascuno dei temi trattati. Ognuno di voi aveva un ambito e lì ha dovuto cercare di dimostrare come mai poteva aiutare nelle pari opportunità. E alcuni di questi strumenti sono nati con finalità differenti, come la commissione di certificazione dei rapporti di lavoro, come la certificazione delle competenze. Quello che abbiamo fatto oggi è stato un esercizio che viene più facile sulla certificazione, questo sì, ma è un'operazione che io possa adottare su qualsiasi fenomeno o processo che vedo capitare intorno a me. Possiamo sempre chiederci se quello che vediamo sta e in che modo sta dando un contributo per realizzare una società più equa, dove essere nati donna o uomo non influisce sul percorso personale e sugli obiettivi che ciascuna di queste persone si dà. Se iniziamo a osservare la realtà in questo modo, forse riusciamo a dare con più facilità un piccolo contributo quotidiano col nostro lavoro, col nostro esempio, ed acquisire consapevolezza del fatto che tutti i processi possono accelerare un percorso verso le pari opportunità e non dico solo di genere. Ma perché con la certificazione è più facile e perché l'ho centrato sulla certificazione? Perché un processo certificatorio, ora mi scuso con i tecnici della materia se strapazzo, questo, se quello che dico la strapazza un po' e la piego alla mia causa. Comunque un processo certificatorio ha il compito di individuare le caratteristiche qualificanti dell'oggetto del fenomeno che io sto andando a certificare. Definire degli standard e definirlo in tempi non sospetti, passatemi il termine, cioè quando non ci sono forti spinte e interessi affinché quello standard abbia determinate caratteristiche. Osservo il fenomeno nel concreto, lo misuro, lo paragono allo standard. E lo standard ovviamente si spera che sia uno standard che mi fa progredire, no? Qualcosa che manda avanti. Cosa ho fatto? Che operazione intellettuale, logica, concettuale ho fatto? Ho oggettivizzato e approfondito la conoscenza. Queste due sono le operazioni logiche nemiche del pregiudizio. E il pregiudizio è una delle componenti della discriminazione. Il pregiudizio, lo dice il nome, è quando io agisco senza aver approfondito qualcosa e senza aver oggettivato la mia decisione. Quindi qualsiasi processo che va a oggettivare e ad approfondire ci aiuta in questo percorso. Certificazione di competenze individuali permette di far emergere, di conoscere, in primis far conoscere a noi stessi le caratteristiche che abbiamo, farle conoscere a un datore di lavoro che potrà decidere non sulla base di un pregiudizio di cui magari non è neanche consapevole, perché c'è anche da dire questo, spesso si parla dei pregiudizi inconsci.
Certificare un rapporto di lavoro oggi non si può più fare sulle sulle Coco-Pro, scusate, perché non ci sono più, però sulle alte professionalità si può ancora fare, su persone e consigli di amministrazione si può ancora fare, e quindi permette di creare un contesto di regole che non svilisca le professionalità, e spesso lo svilimento delle professionalità è qualcosa che caratterizza ancora più le donne che gli uomini. Ma perché dico che è un circolo virtuoso? Perché se appunto il processo certificatorio aiuta ad approfondire, a conoscere e spingere verso una misurazione dei fenomeni, è altrettanto vero che le logiche di pari opportunità vogliono questo. Una logica di parità è una logica in cui si vuole andare a conoscere e a misurare quello che accade, oggettivarlo. Quindi il tessuto, nelle politiche stesse delle pari opportunità, io posso trovare un buon terreno in cui calare un processo certificatorio. A parte il fatto che secondo me è una cosa che possono raccontarci e ci hanno raccontato Monica Gussoni e Susanna Schenker, che si diventa un po', come dire, ci si abitua e si vuole sempre di più a bulimia. Bulimia è un termine che non mi piace perché ha una connotazione negativa, ma come oggi io non riesco più a buttare l'immondizia tutta nello stesso cestino dopo 10 anni di raccolta differenziata, quando mi abituo alle logiche di certificazione, ai piani, ai metodi, all'oggettivare, a misurare, non riesco più a farne a meno. E questo ce lo stanno dimostrando queste organizzazioni che hanno colto, no, i vari strumenti messi a disposizione. Allora, noi abbiamo visto, l'ho già detto, quindi non mi ripeto, che sono degli strumenti che possono convivere e si danno forza una con l'altra, quindi un panorama molto variegato. Io spero, il tentativo era di ricondurla a unità, se possibile, spiegare che questo si può fare, che è una operazione che possiamo fare su tutti. La certificazione aiuta, ma si può fare in molte cose. Il mio titolo del mio intervento brevissimo era un titolo ambizioso, ma per raggiungere le pari opportunità bisogna essere ambiziosi, e io mi auguro che tutti voi lo siate. I lavori, diciamo, più tecnici sono chiusi, però abbiamo un fuori programma rispetto alla certificazione, anche se in qualche modo i protocolli, stendere dei protocolli, firmare dei protocolli vuol dire dare evidenza a qualcosa, a un patto. E quindi torniamo sul tema della trasparenza, perché oggi verrà firmato un protocollo con Confprofessioni